Sono arrivate questa mattina le dosi da somministrare per la vaccinazione eterologa, ovvero per le persone under 60 che hanno ricevuto la prima dose AstraZeneca e che ora avranno Pfizer o Moderna. Insomma, per i 36.000 veneti che faranno il mix di vaccino. Si tratta di 20.000 dosi di Moderna e 10.530 Pfizer. Nei prossimi giorni arriveranno altri vaccini, lo ha annunciato il presidente Luca Zaia. Nessuno è obbligato a fare le vaccinazioni, ma noi abbiamo l'obbligo di legge di mettere nelle condizioni chi vuol farsi la vaccinazione di vaccinarsi. Io capisco che a qualcuno non va a genio neanche questo, ma questa è la legge. Poi ha aggiunto: il tema da discutere ora con il governo sarà obbligare le regioni a fare un determinato numero minimo di sequenziazioni per dare un'identità a ogni tipo di coronavirus trovato dai tamponi. Il Veneto è pronto a confrontarsi con questa sfida. Penso che adesso dobbiamo obbligare tutti a fare le sequenziazioni. Perché abbiamo capito una cosa, che siamo passati da un virus che cacciavamo con il carro armato ad un virus che oggi dobbiamo colpire col cecchino. L'assessore Lanzarin ha invece affrontato la questione delle prestazioni sospese durante la pandemia. Ieri è passata in giunta una delibera che mette in atto un piano operativo per il recupero delle prestazioni. Questa delibera cosa dice? Dice che le USL hanno tempo fino al 30 di giugno, quindi hanno 15 giorni per fare un piano e per definire quindi le modalità con cui da qua a fine anno recuperanno le prestazioni.